Grazie a tutti. Ricorda la rete verde, destra 6, sinistra 4 più, sinistra 4 più, e 80, sì bene, sinistra 4 più, 80, 7, 5, lunga in destra 3 più, alla casa, destra 3 più, sinistra 5, tosato dritto, via, 150, cartelli, sinistra 4, destra 4, sinistra 4 più, 50, destra 3, ricorda, salto, stai centro, stai al centro, 50, destra 3 più, per sinistra 4, lunga, butta fuori, ricorda, ricorda, butta fuori, sinistra, destra 5 per 200, stacca, tornate sinistro, sotto di 3, mezza, destra 3, sinistra 5 piena, 50, cenno destro, sinistra 4 più, al ripetitore, per 50, sinistra 5 pieno, 5 pieno, 100 a vista, sinistra 6 pieno, e attento, destra 2, più, sinistra 2, meno, gira, soporco, 100, 50, destra 4, taglia, sinistra 3 più, destra 4, taglia, 20, destra 2, più, taglia, sinistra 2, più, 2, più, destra 2, più, gira, 30, sinistra 4, lunga, 50, sinistra 3, più, per destra 4, meno, lunga, 50, sinistra 6, destra 4, taglia, taglia, retarda, molto, sinistra 4, meno, 80, destra, sinistra 3, 3, e destra 4, forse taglia, tornate destro, sì, bravo, siamo meglio di 10, per destra 3, più, 50, dai che ci siamo, no, stop su destra 2, 2 tempi, ah, grande, infatti io, che puttana, che vero, se abbiamo avuto meno di 10, meno di 12, bravo, peccato.